Lontello, vai, Lontello Eccoti, guardi Una mancciata Dai Un po' da cuocere No, la mano non si mette sui fornelli Vero Dai La carne Dove puoi registrare da zero? Qui No, la carne è caduta No Quello è caduto Quello di trasmettere dal vivo E poi No Un po' di Parkinson Vai Vabbè, dai Hai servito Un bel quadro Un quadro Vabbè, dai Vabbè, dai